Rilassati, vai con calma e lascia che il piacere ti avvolga Perché il paparino è di caldo qui dentro Ti va di bere qualcosa? Se mi va, accidenti, se mi va Tu avevi ragionato? C'è una persona che impazzirebbe per la tua energia Mi aspetti qui? E chi ti molla, baby? Beh Come te la passi, bambi? Benino Porco, che voce grossa, eh? E non solo quella Oh, ma certo, sì Sei molto carino Grazie Creda che... Ma che... Sei una pericchina Ehi, dai muovere Ma che cazzo succede qui? Ehi, ho trovato qualcosa? Non un gran che Va bene, andiamo Lui è orso Ehi Cavolo, sei proprio un orso Sì Quanto riesci a sollevare? E tu quanto pesi? Perché? Vuoi provare a portarmi a spasso? Sì, penso che ci riuscirei Ma certo che ci riusciresti Sei ben messo Staresti bene nella mia squadra Stai... Stai parlando della nostra squadra Oppure di una squadra vera e propria? Che cavolo è la nostra squadra? Ciao, dov'è la ragazza? Di che cazzo stiamo parlando, orso bello? Forse è meglio se dai un altro sguardo in giro Ma hai una favola? Ehi, Tedono! Oh mio Dio Dove cazzo sono finito? Finocchio! Sono... Stifler? Stifler? Decisamente nel posto sbagliato Stifler? Oh, porca vacca! Oh, che piacere vedervi Dove hai trovato il coraggio di entrare in un locale gay? Infatti preferisco non parlarne in questo momento Voglio solo tornare a casa Il tuo amichetto se ne va via Va, farti fotere! Hai trovato Leslie? Affanculo, tu è la tua sarta Voi conoscete Leslie Summers? La stiamo cercando Sapete che vi dico? Siete sfortunati Andatevele a casa Tu conosci Leslie? Conosci Leslie Summers? Il mio amico e io siamo venuti fin qui dal Michigan Per trovare alla mia fidanzata l'abito da sposa che merita Ora abbiamo bisogno che Leslie ce lo faccia Puoi aiutarci a trovarla, per favore? Leslie è una persona carina Aiuta sempre gli amici di uno stronzo Che stai guardando? Non sono una bistecca Senti, Stallone Non pensare che tutti i gay vogliono scopare con te Ah, sì? Senti un po' Due cugli e una capalla Se io fossi gay, tu mi vorresti Davvero? Davvero Io sono uno che ha stile Che ha cultura Sono sofistica E tutto questo traspare dalla tua super sexy e irresistibile presunzione Che stronzata Tutti vogliono un pezzo di Steve Meister Sì, come no Sì Dacci il tuo pezzo Vai, vai Vi faccio vedere Dite tutti quanti Ciao Ciao E beh Potresti Ciao Auguri per l'abito Dammi da bere Voi me Oh, madre di mia! Putana! Ma che sarebbe una strida? Ah, sì? Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Oh, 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 oh! Sweet dreams are made of the ends. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for some... Something to do. She's got it. Yeah, baby, she's got it. I'm your Venus. I'm your fire. It's your fire. Your fire. V-v-v-v-v-vix. You've got your fire this time. But I'm dancing on the valentine. I tell you somebody's fooling around. Where my chances are the danger light. I'll cross that bridge when I find it. Another day to make my stand. Oh, oh, oh. I tell you somebody's looking for a standing. If I should find a happy hand. Oh, oh, oh. Why don't you use it? Try not to bruise it. I tell you something. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Tiroirei! È stata la serata più fica del mondo, pazzesco! Stai scherzando vostre del mondo? Sì, ragazzi! Ehi, quando organizzate l'addio al celibato, io posso procurarvi delle ragazze. Roba seria! Va bene! Chiamami!